Fa freddo in alta quota, ma se il -1 è il distacco dalla vetta della classifica, allora lo si sopporta bene, scaldati nel cuore dal ribollente entusiasmo per un Monday Night nel quale il Südtirol batte il Portogruaro con gol partita nel finale di Bocalon, portandosi ad un solo punto dal primo posto occupato dal duo Carpi-Lecce. Nella notturna del Druso, gratificata dalla diretta di Rai Sport, Mister Vecchi opera alcuni cambi rispetto alla formazione che ha espugnato il Via del Mare di Lecce. In difesa è Chiema a fare coppia centrale con Cappelletti col decentramento di Bassoli a sinistra per sostituire Martin, costretto a dare forfait per un risentimento muscolare. A centrocampo invece Uliano viene preferito a Branca, mentre in attacco Thiam torna titolare sul versante sinistro del tridente offensivo al posto dello squalificato Fink. Allo stadio Druso si gioca in una serata fredda ma non gelida e su un campo dal fondo duro ma solo parzialmente ghiacciato. Inizio di match veemente da parte del Südtirol in tenuta nera con la formazione di Vecchi che potrebbe spianarsi la strabba dopo nemmeno un minuto di gioco su rimessa laterale a lunga gittata di Jacoponi e sponda aerea di Maritato che innesca il colpo di testa di Furlan stoppato col braccio da Patacchiola. Il rigore ci starebbe tutto ma l'arbitro incredibilmente sorvola. Insiste il Südtirol e un minuto più tardi la battuta arcuata da calcio d'angolo di campo trova l'incornata di Thiam che sorvola non di molto la traversa. È la formazione di Vecchi, tonica ed aggressiva, a fare la partita e al 25esimo un fraseggio rapido e ficcante sull'out di sinistra libera la battuta mancina di Maritato che Tozzo disinnesca senza affanno. Il Portogruaro si vede per la prima volta al 31esimo quando su una punizione cross respinta dalla difesa altoatesina la battuta di Moracci si perde di poco a lato. Poi la partita attraversa una fase di stallo, ravvivandosi al 43esimo col sinistro improvviso da distanza siderale di Uliano che costringe Tozzo agli straordinari. Un minuto più tardi invece Bertoni scodella in area uno splendido pallone che Maritato arpiona anticipando Tozzo senza poi riuscire a trovare il tempo per la battuta a rete. È l'ultima azione del primo tempo che si conclude sullo 0-0. Si riparte in entrambe le squadre con gli stessi effettivi che hanno concluso il primo tempo e con il Südtirol che si ripropone subito in avanti grazie ad una splendida serpentina sulla sinistra di Bertoni che si accentra a palla al piede ed invita al tiro Furlan il cui esterno destro si perde però lontano dai pali della porta ospite. La formazione biancorossa pecca di incisività negli ultimi 20 metri e allora al 18esimo Mister Vecchi si gioca in attacco la carta Bocalon con l'ex Portogruaro che ritrova il campo dopo più di 3 mesi di lontananza per infortunio andando a rilevare un comunque generoso Maritato. Ma un minuto più tardi rischia grosso il Südtirol quando su un lancio in verticale Della Rocca si invola verso la porta altoatesina trovando però sulla sua strada un grande Marcone. Il pericolo scampato potrebbe indurre alla prudenza, invece Mister Vecchi invita la sua squadra ad osare sino alla fine, inserendo da prima Branca e poi anche Pasi per un 4-4-2 super offensivo. Mossa azzeccata e gol vittoria che pare maturo già al 35esimo su cross di campo e imperiosa cornata di Bocalon che Tozzo disinnesca compiendo un autentico miracolo. Ma l'audacia del Südtirol viene giustamente premiata al 42esimo quando su traversone del solito campo il pallone perviene a Bocalon che da bomber consumato aggira Tozzo e deposita in fondo al sacco il gol vittoria del Südtirol. Prima rete stagionale per il 23enne attaccante di Venezia Mestre che dà sfogo alla sua incontenibile gioia senza i falsi pudori che solitamente accompagnano i gol dell'ex. E a congelare sino alla fine il gol vittoria del Boca ci pensa una difesa più solida del Marmo, così come testimonia la sola rete subita nelle ultime 5 partite. Finisce 1-0 per il Südtirol che si regala una notte magica e una classifica da brividi a -1 dalla vetta.